ciao oggi ci andiamo a divertire un pochino su un giro di accordi che ho costruito qualche tempo fa con la base di la minore però la risoluzione in mi maggiore settima quindi useremo anche la scala semi diminuita è un giro che ricorda un attimino qualche armonizzazione di Gary Moore andiamo a farlo però sempre restando sulla pentatonica nei dintorni del blues andiamo cominciamo a vedere anche gli accordi 1x1 partiamo con il La minore re minore settima sol do 7 più fa 7 più si semi diminuito mi settima Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.